No, c'è già passato gente, è aperto qua, eh Oh, sta uno Pensavo che non l'avevo visto Sto stordito Mamma mia Morto Io vado in giro con le bombe in pulso, vediamo se riesco Sta qua, eh Oddio, mi sono colpito da solo Mi sono colpito da solo Aspetta, aspetta Vai, peraì Ha, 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 ha Ha, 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 ha Ha, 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 ha Ha, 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 ha Oh, un pesante, un pesante, vieni, vieni Morto Eccolo Eccolo Morto Eccolo Eccolo Eccolo